Sei lodato e ringraziato in ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sei lodato e ringraziato in ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sei lodato e ringraziato in ogni momento. Il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Dolce cuore del mio Gesù. Fa che io ti ami sempre più. Dolce cuore di Maria. Siate la salvezza dell'anima mia. Mio Dio, io credo, adoro, spero e vi amo. Vi domando perdono per coloro che non credono, non adorano, non sperano e non vi amano. Mio Dio, io credo, adoro, spero e vi amo. Vi domando perdono per coloro che non credono, non adorano, non sperano e non vi amano. Mio Dio, io credo, adoro, spero e vi amo. Vi domando perdono per coloro che non credono, non adorano, non sperano e non vi amano. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, vi adoro profondamente e vi offro il preziosissimo corpo, sangue, anima e divinità di Gesù Cristo, presenti tutti i tabernacoli della terra, in riparazione degli oltraggi, sacrilegi, indifferenze con cui egli offeso, e per i meriti infiniti del suo sacratissimo cuore e del cuore immacolato di Maria, vi chiedo la conversione dei poveri peccatori. Signore, apri le mie labbra. Per lodare il tuo santo nome, purifica il mio cuore da ogni distrazione, pensiero inutile o dannoso. Dammi la sapienza e l'amore necessari per recitare questo ufficio con attenzione, riverenza e devozione. Padre, fa che la mia preghiera sia gradita alla tua presenza, poiché te la offriamo per Cristo nostro Signore. Amen. Primi vespri della seconda domenica del tempo ordinario, tutto dai primi vespri della domenica della seconda settimana del Salterio, con antifona propria della seconda domenica del tempo ordinario, anno B. O Dio, vieni a salvarmi, Signore. Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia.
Dio che all'alba dei tempi creasti la luce nuova, accogli il nostro canto mentre scende la sera. Mediesso per tuoi figli pellegrini del mondo, la morte non si colga, prigionieri del male. La tua luce risplenda nell'intimo dei cuori e sia pegno e primizia della gloria dei cieli. E la voce proclami, o Dio trino ed unico, te canti il nostro cuore, ti adori il nostro spirito. La tua parola è lampada ai miei passi e luce alla mia strada. Alleluia. Lampada per i miei passi la tua parola, luce sul mio cammino. Ho giurato e lo confermo di custodire i tuoi precetti di giustizia. Sono stanco di soffrire, Signore, dammi vita secondo la tua parola. Signore, gradisci le offerte delle mie labbra, insegnami i tuoi giudizi. La mia vita è sempre in pericolo, ma non dimentico la tua legge. Gli empi mi hanno tese i loro lacci, ma non ho deviato dei tuoi precetti. Mia eredità per sempre sono i tuoi insegnamenti, sono essi la gioia del mio cuore. Ho piegato il mio cuore ai tuoi comandamenti, in essi è la mia ricompensa per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. La tua parola è lampada ai miei passi e luce alla mia strada. Alleluia. Dinanzi al tuo volto, Signore, gioia senza fine. Alleluia. Proteggimi, o Dio, in te mi rifugio. Ho detto a Dio, sei tu il mio Signore, senza di te non è alcun bene. Per i santi che sono sulla terra, uomini nobili, è tutto il mio amore. Si affrettino altri a costruire idoli, io non spanderò le loro libazioni di sangue, né pronunzierò con le mie labbra i loro nomi. Il Signore è mia parte di eredità e mio calice, nelle tue mani è la mia vita. Per me la sorte è caduta su luoghi deliziosi, la mia eredità è magnifica. Benedico il Signore che mi ha dato consiglio,
anche di notte il mio cuore mi istruisce. Io pongo sempre innanzi a me il Signore, sta alla mia destra, non posso vacillare. Di questo gioisce il mio cuore, esulta la mia anima, anche il mio corpo riposa al sicuro. Perché non abbandonerai la mia vita nel sepolcro, né lascerai che il tuo santo veda la corruzione. Mi indicherai il sentiero della vita, gioia piena nella tua presenza, dolcezza senza fine alla tua destra. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dinanzi al tuo volto, Signore, gioia senza fine. Alleluia. Cielo e terra si pieghino al nome di Cristo Signore. Alleluia. Cristo Gesù, pur essendo di natura divina, non considerò un tesoro geloso la sua uguaglianza con Dio, ma spogliò se stesso, assumendo la condizione di servo e divenendo simile agli uomini. Appassi in fondo, ma umiliò se stesso, facendosi obbediente fino alla morte di croce. Per questo Dio l'ha esaltato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni altro nome. Perché nel nome di Gesù ogni ginocchio si pieghi in cielo e sulla terra e sottoterra, e ogni lingua proclami che Gesù Cristo è il Signore, a gloria di Dio Padre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Cielo e terra si pieghino al nome di Cristo Signore. Alleluia. Della lettera di San Paolo Apostolo ai Colossesi. Grazie a voi e pace da Dio Padre nostro. Noi rendiamo continuamente grazie a Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, nelle nostre preghiere per voi, per le notizie ricevute circa la vostra fede in Cristo Gesù e la carità che avete verso tutti i santi in vista della speranza che vi attende nei cieli. Di questa speranza voi avete già udito l'annuncio della parola di verità del Vangelo, il quale è giunto a voi, come pure in tutto il mondo, fruttifica e si sviluppa. Così anche fra voi, dal giorno in cui avete ascoltato e conosciuto la grazia di Dio nella verità. Dal sorgere del sole fino al tramonto,
Lodate il nome del Signore. Del sorgere del sole fino al tramonto, lodate il nome del Signore. L'immensa sua gloria supera i cieli. Lodate il nome del Signore. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Del sorgere del sole fino al tramonto, lodate il nome del Signore. Alla parola di Giovanni Battista, due discepoli seguirono il Signore. L'anima mia magnifica il Signore, il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di bene gli affamati, ha rimandati i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia. Padri, ad Abramo e la sua discendenza per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Alla parola di Giovanni Battista, due discepoli seguirono il Signore. Dio aiuta e protegge il popolo che ha scelto e lo chiama la beatitudine del suo regno. Memori dei suoi benefici, diciamo: noi confidiamo in te, Signore. Noi ti preghiamo, Signore, per il nostro Papa Francesco e per il nostro Vescovo Matteo Maria. Guidali e proteggili con il tuo spirito. Fa che i nostri fratelli infermi si sentano partecipi della passione del tuo Figlio e ne condividano la grazia e la consolazione. Guarda con bontà le famiglie senza tetto. Fa che abbiano una casa e un posto sicuro nella società. Dona e conserva i frutti della terra e del lavoro, perché nessun uomo sia privo del pane quotidiano. Accogli fra le braccia della tua misericordia i nostri defunti. Concedi loro il riposo eterno. Ti preghiamo, Signore, con la mediazione materna dell'Immacolata, per il Santo Padre, la nostra famiglia religiosa, per le nostre missioni, i missionari, per le vocazioni, i parenti e benefattori, per tutti coloro che si affidano alle nostre preghiere, per la conversione dei poveri peccatori, per la pace del mondo. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome,
Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Tantum ergo sacramentum, veneremur cernui, et anticum documentum, novo ced attritui, prestetit et supplementum, sensum de honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Honor de cero presitis tuis. Preghiamo, o Dio onnipotente ed eterno, che governi il cielo e la terra, ascolta con tale preghiere del tuo popolo e dona ai nostri giorni la tua pace. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Thank you.
Pontificio Eternum, et Beatum Patriam in terra, et non strada Teum in anima minimi corum eius. Dio sia benedetto, benedetto il suo santo nome, benedetto Gesù Cristo, vero Dio, vero uomo, benedetto il nome di Gesù, benedetto il suo sacratissimo cuore, benedetto il suo preziosissimo sangue, benedetto Gesù nel santissimo sacramento dell'altare, benedetto lo Spirito Santo Paraclito, benedetta la Gran Madre di Dio, Maria Santissima, benedetta la sua Santa ed Immacolata Concezione, benedetta la sua gloriosa Assunzione, benedetto il nome di Maria, Vergine Madre, benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo, benedetto è Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Laudate Dominum omnes gentes. Quoniam confirmata est super nos misericordia eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo. Angelus Dominum servit Maria. Et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut digni efficiamu promissionibus Christi. Oremus. Grazie a Tua quesumus Domine mendibus nostri infunde, o qui angelo annunciante Cristo Filio Tua incarnazione con omnibus, per passionis e crucia de resurrezione gloria per ducamur, venne Cristo un Domino nostro. Amen. Gloria a Padre, Figlio e Spirito Santo. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria a Padre, Figlio e Spirito Santo. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri, Filio e Spirito Santo. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Angeli Dei, qui custos est mei, metibi commissum pietate superna, illumina custodi, rege et guberna. Amen. Recum aeterna Doneis Domine, et lux perpetua lucea Teis, requiescat in pace. Amen. Canto pagina 369. Madre Vergine Maria, casta sposa del Signore, vero oriente, vera via, nel creato puro fiore, sei regina d'umiltà, fonte viva di bontà.
fatta bella dal tuo figlio, fosti grembo all'infinito, per te spera in questo esilio, chi s'è perso, chi è smarrito, tu sei guida al peccator verso il Cristo Redentor, tu sei guida al peccator verso il Cristo Redentor. Sia benedetta la Santa ed Immacolata Concezione della Beata Vergine Maria, Madre di Dio. Ti adoriamo, Santissimo Signore nostro Gesù Cristo, qui e in tutte le chiese che sono nel mondo, e ti benediciamo, perché per mezzo della tua Santa Croce hai redento il mondo. Sacri cuori di Gesù e di Maria, custoditeci e benediteci.